Allora Primo Let's go, let's go teamfight Ha voglia che puoi Victor? Certo che puoi Dove vuoi? Boh, se hai il mio discord scrivi lì, se no puoi scrivermi Cosa che ti ha chiesto? Sui star amoso, si Se puoi entrare da noi nel posto di Sadat, si, ho detto di si Oh porco Perché Victor ha abbandonato le Wade, secondo me Oh cazzo Ma io vorrei vincere la sega Oh porco, aiuto Ma dove sono tutti? Boh, ma li abbiamo visti What the fuck, dove li abbiamo visti? Ah io non so Però grazie, fai da bash Siete vergognosi ragazzi Bro io veramente, gli swing player meritano una stato Ma chi è stato a fare questo casino? Ma comunque non c'è vitamina Sai che li puoi doggiare i skillshot? Fai ta heads, fai ta heads Però io lo fai qua anche Fai che te non hai di flash addosso Fai, baitalo, baitalo, baitalo Doge, baitalo, baitalo Benissimo, vedi che sei bravo l'ora intanto Finisci, lo smite, finisci, finisci Finisci, finisci E lo sto finendo Ok, we win this No, no, no Aspetta, no, no Ammazziamo l'ora di carry No, no, no L'ora di carry Ma sei pazzo? No, oh, tenta a capire bro Allora se sei bad Bro, ma l'ammazziamo l'ora di carry No, go back, go back Basta Tragolà Ti direi red, ti giuro Oh cazzo bro Si è successo un casino No, vinciamo, vinciamo, vinciamo Ma vuoi che fag? Stai zitto Oh mio dio Mi ha atleato il faker bro Ma ancora il barrier Vabbè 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 Ancora il barrier Assurdo Ti ho detto Basta Vabbè Immagina che tu avessi trastato Per 100 HP Per 100 HP Non abbiamo preso double Che l'hanno preso loro Vergognito Ma perché devo essere sempre Quello Quello Che c'è veramente Il support che fa la E A livello 1 E l'altro jump Dal die Vergognoso Di scala vergognoso Non trust Ma te l'ho detto Te l'ho detto E anche te l'ho detto Magari avevo ragione io Non lo potremmo mai sapere Oh cacchio Mi è scivolato il mouse Mi è scivolato le mani prima Brutto schifoso Dai proprio 2-1 Quello c'ha Red buff e shin Immagina What's up mal fight È morto Bro Questa deve impegnarci È devi perché Lì Sì Ho salvato mal fight Solo mal fight All good Oh fragola dai Ora 3 hard Però ma siamo nel cilio Ho salvato mal fight Ho salvato Per un attimo Allora in realtà Andrò a prendere un caffè Ma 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 Things happen C'è anche l'annidale L'hai vista Ma no Io porco Vediamo se riesco a chiudere Questa kill boys Bro io muoio Ok sì No ma però è un disastro Non voglio perdere Non voglio perdere Eh ok Però È entrato il base Che non è male Ed spaga mate Ed spaga E hanno Ed Hanno nida di pike Ed Ci siamo Agitarsi Non serve Keep calm Free got this C'è un bello shutdown Tra un po' Su Ezreal Allora Devo ordinare le cose nel tab Invito a farlo Se male fatto È fastidioso Peccato Nidale Nice drive Cioè arrivano Oh nice Chiudiamo questo a minimale A pike Mid Maybe Può essere Vediamo si Awardato Sì Rengar a fare il seno Non penso Con l'ammazzerò Sì Però magari Vi faccio sprecare Da tutti Però non è male Se riesco Vale Viene per sempre Value Vabbè Rengar a voltaggio E perde la wave Quindi That's really nice Questo devo buildare io Vediamo c'è un po' di pincozza Per andare in mid Come al fight È il 6 Di cacciato la roccia Rai zoltato Va bene Sto venendo botta a coprirti Per il dive Non so Dio come viene a traddare Io ci sono Il flash Posso pure la racchina Appare Vediamo un po' Allora lo scudmino Per te Nice Nice Abbiamo ancora ulti E' il sassissimo Che pure È bella solida Bella solida I miei support Comunque hanno sempre Sto white cassa Incredibile Però ti devo lasciare cucinare Sveni Team fight Per il value Qua Abbiamo ultima fight E vorrei tipo Fightare Un instante Anche se non l'ho ancora Beccato Però Ti blocco la spiera In caso Così non muore Magari E' That's kinda nice Vogliamo fare il drago Come la tua Vogliamo Puoi? C'è sì, posso In tali... Eeeh... No, non vorrei che tu prendessi i campi, innanzitamente, però... Qua è kinda bad Ah, però è una merda Le ripyke sto già tornando No, l'head è troppo grosso, comunque Bad No, ma non ti preoccupare per Hed, abbiamo solo sbagliato a saltare Drake Cioè, in realtà, se Swain andava a farsi rastare, la potevamo chiudere, però... Vabbè, sti cazzi, onestamente Mi serve cover, è vero? No E' proprio che hai ucciso del psichiatra Col 6 Hed è saltato Eeeh, consigliere accenni da lì... nella jungle qua Eeeh... Ma va bene non far niente, onestamente Cioè, io... Così son contento So anche chi va a fare il blue, non è un problema Fammi dare, non lo posso Yeah, sono al mio blue sicuro E dai abbiamo una top, eh? Aspetta un attimino il mio capo Un progetto è morto Da lì è ancora bot side, bro Posso guardare per un po' bot Sì, sì, è bot Questa è che è collato Ah, è ancora lì, giro di poi Vado, vado Io non ci sono, ovviamente Adesso volo What the f... Sparita? Oh, è spaghitto Che palle non aver killato Hed's qui Non aver piccato Hed's? No, ho killato Ah, ok Cioè, Reds batuta Reds è morto Sì, ma... Trucco vale, bro Solo Reds Non ha peeling, sto che morirà sempre Ha flashato Reds Ha flashato Reds Ah, il Malfitozzo Vado voltato il Malfitozzo It's kinda sus... Minacciuffabile questa ragazza Palle Bro, mi ha suplegato All good, all good Non so come sia passata in quel CS, ma... Adonai Swain ulta La prolti poi non è un PC Vado, dimilissimo Swain, ma potremmo fare dalmeno double kill Vado, questi cazzi Abbiamo preso il triple void Che fastidio mi da sto Hed's È bad Ma è fed Eh Che fastidio mi da sto Ah, shit Ebbloi ma sto lotto Pagno stres Ja c'è peli stabi Kwiec da sto in Allora, che c'è unirbott? Ti prego L'ult in 20 E item in base Aspetta un attimino Questa è l'ulti app però, boh I mean Really? Really? Raio? Oh what? Non ci posso credere che si Vabbè, vabbè, vabbè Geniali, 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 geniali No, bro, no Oh my god Ah, di shit Non so se facciamo a tempo ad andare al draghetto Però se ma il fight per un po' di tempo Penso di sì No, non lo sto nemmeno facendo Allora, chilling Poi siamo venuti alla fine Riven gigante, io forte Malphite è un sasso E tu sei un piccolo grip Però va bene Sei un po' troppo presto ma va bene No, bro Ma è impazzito Che senso, non è morto? Ma è impazzito Io switcho lo target Perché ho detto che è morto Perché mi shit l'ho dato da pre-morte Diamoci il drago, dai, fa niente E se arvano qui mi da un possibile, bro è un buon gameplan si è morto allora niente bot bot possiamo andare che è malfight sfidato è grave ho risolto un sacco di gold su raid ah maledetto malfight non so che lo prendo ma i soldi li ha presi però lascia a te torretop mi sa che è andato dovremmo invadere bozza in jungle ma c'è la bozza al pushag no è meglio fare che top vieni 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 ah no vieni killiamo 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 ma io non c'ho un cazzo vengo però killiti se non me è più fiesta eh peggio in un certo senso no qui killiamo meglio grazie se non mi ha fatto il tasse facciamo qualcosa non è possibile no giochiamo normale e vinciamo easy ho item vado base e vira giunga ecco possiamo valutare di ingaggiare mid col flank di riven io avrei il livello 11 di malfight in realtà no no qui giochiamo oh my god sono morto stiamo uniti stiamo uniti un attimo no non è bellissimo ma basta che premere il bro ma basta che premere il bro mal just clicker faster il prezzo è troppo fiddato no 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 dimmi i will to grazie potrebbe morire il bro 50 al drago riusciamo un attimo dai side gruppiamo con malfight con la ulti e stiamo nel chilling onestamente basta che ingaggiamo sempre first io voglio guardarezzo voglio guardarezzo oh guarda qua ora qua non ho la smite seddli drago è la play è drago guardiamoci lo scatto serve per esperienza per caso si lasciamoci di raghetto due due fight fight deve farmi paura cliccare all'engagement C'è il bravo prima Questo fight è andato male perché Swain è morto prima E anche mal fight deve cliccare a remannagina Io sono un item indietro sui pezzi guarda questo figlio di Troy Possiamo piccare magari qua dopo la wave build Aspettiamo qua qualcuno viene Quindi tipo posso andare? Aspettiamo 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 Malta di che cazzo hai remassato sul pietro Bene così, bene così rompiamo i lera Oh guarda questo qua, questo qua Mamma mia son Eh good, good, bene lo stesso Oh, ets, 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 ets Go, go, go Va bene così, va bene così No uniti, uniti, adesso stiamo uniti Va bene così, è abbastanza Ma il fight ha qualche problemuccio con questo tasto eh Oh oh oh, bad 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 Non fatti, non morite, c'è il baron Eh, serve una guarda al baron Puoi guardare mid? Guarda Serve una guarda al baron Non è uno scottiliare visto? O lo sweeper dai A posto, a posto Bene così Va bene così Vediamo uscire lo scuptol Non voglio ritare Non nemmeno io, voglio solo lo scuptol Ragazzi, scusa Tra cosa vieni? Vieni Basta così Sveni è stato fatturato Vendilo, vendilo Oh, ho nearly flash Actually not too bad Guarda qua, bro Ok va Anche restop Guarda qua il ultimo Vendilo Guarda qua il ultimo Vendilo Guarda riven? Ho flashed Baron? Top nash Non credo Guarda qua il ultimo Guarda qua il ultimo Guarda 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 50 HP, fragola Non ho guardato No, però What? Malphite doveva conservare l'ulti per Nidalee No, non voglio sentire Un B Un B Un B Un C Un D Niente Nulla, nada Ho quasi il mio spike Seguono 300 gold Io c'ho la divisa nel chilling Devo cambiare trink Cazzolo che il red d'ontro di loro è veramente forte Che hanno Rengar e Pyke e palle Stavo un attimino che sto laggando Ehm, quel tipo in serie è un problema comunque Ma basta c'è la Riven No No Oh, guarda top, bro No, no, ok, no, ormai non mi ha fight il shaker Qui? No, no, andiamo a drago Andiamo a drago No, pushiamo Ok Ok Non ho ult È un po' difficile No, no, non ci vediamo Faccio il gioco da dietro Meno male Ti fanno schifo al cazzo Meno male Meno male Beh, c'è il jungler che gappa il loro Adesso, beh, vergognoso Ma fossi con stati a master Pagano peggio Master è zitto Master sono peggio, io sì Mamma mia che lezzi Ma che lezzi Ma che lezzi Mi chiamano il primo Salvatemi, ho la GA Salvatemi Be useful, guys Ah, ma mal fight Che solidità Un attimo solo che qua Facciamo un casino Un attimo solo Dante, per favore Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, guys Ce l'ho, facile Facile Ce l'avevo Te lo giuro, ce l'avevo Ce l'avevo, ce l'avevo Sì, Dante Ah, è zia, è troppo forte Troppo vaffato Con il champion di merda Vabbè, adesso è colpa C'è, non è skick up in session Ah Ah Preso Nella mia testa Sorcery Lee Seer Davvero? Tipo Voglio bene al mio jungler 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 Quello è stato il mio pensiero Tutto a ridurre Torna a livello 2 in cui non sei fidato So bad E vabbè Enzo è livello 1 Credo sia il champion più forte del gioco Sei il 3 Sì, ma tu hai il player forte del gioco Kaizen Esatto Qua non dovremmo crozzare boys Io vorrei fightarmi insieme Come degli amici Andiamo a fightare Andiamo a fightare Non vorrei fightare Voglio che fightare Insieme sono contento Ma possiamo fare ready mal fight me Tanto il tizio letta Tutto è tipo fenomenale Allora qua ti faccio la giocata Pischè va bene Ammira Pischè Pischè ammira Non ho preso a Ez per un pelo Però a Ez era so close Te lo giuro Ma tipo un pixel No no mi hao mi hao Mi hao su di me Mi hao su di me Mi hao su di me Vi prego salvatemi Vi prego vi prego vi prego Vi prego Oh, che mi ha il fight Mi ha sconso per l'altra Ma per l'altra Un po' sì Ah, il barrier Oddio, ne sa Vischiello Mamma, che giocatore Che giocatore Vischiello Holy shit Però guarda come si becca Poi le QD Reads in faccia Per l'emozione Troppo da un cilento L'ho fatto Oddio, Riven e Faker pure Oh, aiuta a Swain A Swain, one behind Dai, questa l'aveva hitata però Riot Sai perché sono morto bro Perché avevo elisir Sorcery, elisir Boris mi ha scammato Mi ha dato la pozione Velenosa Mi ha dato quell'ide a P Ha grifato da così Da Boris il mercante Ti ha grifato Ti ha grifato Bomboclaw Grande malpizio Quanto ti manca Level AP Ehm Poco Mamma mia Questo qua comunque L'ha presa la lettera Justin Gage Appena avete walk a 6 Si muove Pure se è un minion va Flash me Vabbè C'è il gatto lì L'ho bisogno Vi are chilling Sì Lo prendo Lo prendo Quanto sto la gamba Ma che cazzo Ho comunque FPS Disgustoso Ehm Eh però spegne che Allora quando hai FPS Oddio Problem Io di solito Spengo tipo per 5 minuti il PC Eh no si Lo so però Non vorrei farlo Dai Ah vabbè certo Che sofferenza Mamma mia Dai che si è divertito Molto di più Di quanto non avresti fatto Se avessi Ti odio Va bene Va bene Lascialo andare Lascialo andare Eh Pensai fosse prima lose Eh con la losing bot è dura Ah shut up Shut up Carriati dal mal fight Che ingaggiava Prima non ingaggiava mai Poi qualsiasi cosa Engage Oh pochette più 25 Vabbè Go next Diamante 2 Facciamola Bella Non penso funzioni così Ma magari andiamo Una soluzione un po' diversa Al Fixare l'FPS No io dopo questo game Non voglio fare l'ultima Vabbè sei proprio un chicken Vabbè possiamo anche fare Stasera il torneo Ah ok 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 La faccio Però No parola No questo game in serio Anche perché ho 20 minuti di tempo Cosa vuoi startare In 20 minuti scusa